Nel frattempo la promoteca allestita dall'Ermanno si era svuotata nel partecipe menefreghismo delle maschere del comune e il sole del mezzogiorno entrava a fiotti, come una volta, come sempre. Al funerale della ragione, un tumulo di metafore. Perché cominciare da qui, da un funerale, segnatamente dal funerale di Sandro Curzi, questo rapido pamphlet sulla morte della ragione e la scomparsa, o tradimento, o compravendita, o corruzione, o quindi tutti insieme questi concetti degli intellettuali italiani, per una serie di buoni motivi, credo. Intanto la morte della ragione intesa come eredità di quella dei filosofi francesi che introducono l'età dei lumi e poi la rivoluzione francese e poi tutta la tradizione del pensiero occidentale ottocentesco è palesemente una metafora. E le metafore si esprimono a parole, le parole sono la materia prima degli intellettuali. Mi pare di poter dire che anche le metafore, le parole che le trasmettono le rendono utilizzabili per una migliore e maggiore comprensione delle cose stiano facendo qui tra noi una brutta fine. Stanno per essere raggiunte e ingoiate dalla realtà che dovrebbero contribuire a interpretare. Le esequie di Curzi sono in me un fatto reale, il funerale quotidiano degli intellettuali è una metafora. Qui coincidono. Alessandro Curzi è prezioso come inizio di una ricognizione sul campo per una serie di motivi. Intanto era un intellettuale, su questo nessun dubbio, un giornalista, cioè la professione delle professioni oggi in una società ipermediatica per giunta assai politicizzato dichiaratamente. La sua è una tipica estrazione da intellettuale gramsciano, con tutta la solfa dell'egemonia omonima della sinistra quando queste definizioni avevano ancora un qualche minimo senso. Il percorso esistenziale di Curzi abbraccia le trasformazioni di un intellettuale italiano, anzi romano, con tutte le sfaccettature storico-culturali di queste origini. Dai tempi in cui l'intelligenza di sinistra è ancora legata a un'idea di riscatto della classe operaia, dei proletari moderni, degli sfruttati, cioè di un senso e di uno scopo riconoscibili, fino ai giorni nostri in cui tutto quasi è cambiato, il che ha reso un'intera classe dirigente, comprensiva anche di intellettuali postumi, alla mercé del video, il mezzo di comunicazione più incisivo, almeno secondo i canoni tradizionali. E certamente la tecnologia e la sua applicazione hanno giocato un ruolo determinante nella trasformazione sia dell'intellettuale sia dell'idea di intellettuale, ossia dell'idea che di sé ha l'intellettuale contemporaneo, dell'idea della figura tipica che ne ha chi intellettuale non era o non è. Una volta, discutendo di nominerai, una delle giostre più interessanti del potere politico di qualunque isma e tra le meno coinvolgenti della cosiddetta pubblica opinione, mi lamentai con Curzi del fatto che un professionista senza partito non venisse tenuto in alcuna considerazione, in assonanza storiografica e sociologica con quelle figure dette senza signore, che preoccupavano il potere assoluto del XVI secolo, perché non rispondevano alla terra latifondista nobile di turno e costituivano di per sé una minaccia sociale. Da qui il rafforzamento definitivo al potere monarchico inteso logisticamente e burocraticamente, appoggiato sempre di più sugli intellettuali e dagli intellettuali, gli uomini del sapere vicini agli uomini del potere. Le parole tra noi offese. Nessuno, né Ingao per interposta figlia, né Veltroni, né Bertinotti si era ascoltato, mentre scriveva iperbolicamente la prima storia di Sandro senza tener conto della evidente incongruenza che costava contro la logica. I dati, la memoria pubblica, pubblicissima. Questo nella totale disattenzione e nel totale disinteresse, nella totale ignoranza dei suoi come della gente con due sì. E questo che altro avrebbe significato se non l'autentico testamento della parola
corrispondente alla realtà, la prova provata che aprono bocca e danno fiato senza alcun senso di responsabilità intellettuale? A che altro stavamo assistendo se non al loro funerale metaforico, se la loro materia prima le parole uscivano da quelle bocche come per caso? Oppure hanno detto quello che hanno detto perché senza riguardi per la logica anagrafica o un minimo di senso comune pensavano che fosse conveniente dirlo politicamente opportuno, dialetticamente usufruibile. È stata l'occasione di rimarcare un aspetto di questo tipo con sprezzo del pericolo della razionalità in un momento in cui il Comune di Roma è sotto schiaffo dalla destra e dai rigurgiti fascisti che non sono poi così remoti, sia pure sotto differenti spoglie. In entrambi i casi con le parole svuotate oppure con le parole riempite di realtà politicamente utile intorno alla bara di Sandro che immaginavo tra l'incredulo e il lusingato si stava consumando un piccolo eppure grande esemplare reato di opinione. Forse il disimpegno convenzionale o recitativo oppure l'impegno drogato o taroccato. Stavamo assistendo all'indifferenza generale sia della sua, di Sandro, classe di riferimento, sia della massa informe deformata e informata dalla TV al fenomeno concentrato di cui parlo in queste pagine. Gli intellettuali, nuovi arlecchini. Quale? Gli intellettuali oggi nelle loro varie forme a partire dall'ormai ultra sperimentata fusione fredda con la politica sono diventati sulla scena italiana dei nuovi mostri, avendo modificato in profondità la loro natura fino a trasformarsi all'interno di un'intera classe dirigente in OGM, organismi geneticamente modificati, oppure dei nuovi arlecchini per antonomasia servitori di due padroni. Lo so, la prima e più contundente lettura vi fa pensare a Berlusconi e alla sua sedicente controparte, quindi a intellettuali che servono entrambi secondo il vantaggio del momento. C'è anche questo naturalmente, ma non solo. Sono arlecchini perché da un lato servono al potere mischiato e pure complementare della politica italiana, o meglio del comitato d'affari permanente come essa è diventata nella sua forma politicante ed esercente priva di ideali, e che chiamiamo così per inerzia definitoria. Dall'altro stanno servendo e confermando l'idea nel magma sociale contemporaneo che di intellettuali non ci sia più bisogno, che siano servi più o meno come tutti, che la morte della ragione li veda becchini a Cotimo e non spartani alle Termopene, o semplicemente individui e categoria consapevoli di sé e del loro ruolo. Siamo di fronte al devastante fenomeno del karaoke degli intellettuali, laddove in giapponese karaoke è la lettera orchestra vuota, e invece da noi vuoto è il significato delle parole e delle posizioni di chi ripete canzoni altrui ad orecchio, per ignavia o per convenienza, servendo. In questo libro quindi verranno trattate gli argomenti dal punto di vista della bara, intendendo con questo nient'altro che un punto di vista a sé stante e disinteressato, cioè senza interessi da difendere a priori che non siano quelli di una ripresa complessiva del pensiero e della libertà di esprimerlo in un paese così mal ridotto, tanto da rischiare appunto la bara. E appunto che cosa c'è di meno interessato della bara se non vogliamo infierire sugli sconsi della nostra quotidianità trattando letteralmente e non metaforicamente il cosiddetto arche dei cimiteri? E non è forse la bara la metafora di uno che parla o scrive senza autocensura dopo tonnellate di censura perché ormai non ha più niente da... Sfogliando le pagine nere, non parlano, forse non pensano, loro non parlano, il paese sta attraversando la crisi più profonda della sua storia recente, di sicuro dal secondo dopoguerra in poi. Crisi economica mentre per molti sempre di più si allontana la fine del mese e ritorna l'immagine dei
piccoli negozi con la scritta compro oro, crisi sociale mentre la serissima questione dell'immigrazione regolare o clandestina viene giocata come un volano tra i tamburelli degli schieramenti politici, crisi politica mentre la sarabanda incostituzionale viene spinta agli estremi fino al massimo conflitto istituzionale tra poteri dello Stato, in una guerra di occupazione, crisi culturale, mentre la trasmissione del potere è ormai talmente nebulosa e superflua da aver polverizzato il concetto stesso di cultura. E loro non parlano, i rapporti tra le persone sono ridotti all'osso.